Buongiorno a tutti, Maledetta Primavera riprende scherzosamente nel titolo il grande successo di Loretta Goggi di Sanremo 1981, oltre i giardini riprende il titolo di un film di successo di due anni prima del 79, oltre il giardino di Al-Hashby con Peter Sellers, che fornisce parecchi spunti per rumuginare sulla situazione attuale. Being There era il titolo originale, credo sia meglio quello in italiano per una volta, proprio perché contiene la parola giardino, che è il primo luogo letterario della cultura occidentale. Nella Genesi, il sesto giorno, Dio creò l'uomo e poi il Signore piantò un giardino in Eden a Oriente e vi collocò l'uomo che aveva plasmato. Subito l'uomo e la donna li mette in giardino. Dio fece germogliare dal suolo ogni sorta di alberi graditi alla vista, tra cui l'albero della vita e mezzo all'ardino e l'albero della conoscenza del bene e del male, e vi evitò il seguito. Torniamo al film. Altro al giardino. Peter Sellers è Adamo senza Eva, ma con la televisione. Quindi completamente catatonico. Non avere un altro in cui rispecchiarsi e con cui discutere non fa bene. Primo messaggio del film che ci risulta particolarmente pungente. Uscendo dall'Eden, Adam Sellers, giardiniere iper specializzato, non sa fare e parlare d'altro, è completamente sperduto e sembra salvarsi, sopravvivere, solo per la sua innocenza. E qui entra il secondo monito. Essendo inconsapevole delle regole dei fatti del mondo esterno, Adam Sellers parla un linguaggio che all'orecchio altrui può essere solo metaforico, come nello schema evolutivo di Giovan Battista Vico, dell'età dell'uomo. Altrimenti sarebbe fuori luogo. Adamo Sellers dice A per dire A, ma fuori del contesto edenico deve sempre essere interpretato A per dire B. Si salva, ha successo, parlando una lingua assolutamente vera, ma condannata all'eterno fraintendimento, all'eterno falso. Si consiglia ardentemente di essere consapevoli del nostro linguaggio, padroni delle metafore che facciamo, come Bersani per dire. Dal punto di vista del destinatario, l'interpretazione metaforica del linguaggio edenica porta al catatonico, Adam Sellers è successo sociale, politico, possiamo pur dire. Dunque mai credere alla parvenza, perché Adam Sellers è pulito e veste bene, è un signore distinto. Si tratta per scontato che non possiamo parlare in maniera letterale di, che non possa parlare in maniera letterale di fiori e pianti e giardinaggi e che quindi le parole dell'eden devono rivelare ben altre, ben altre maturate esperienze e competenze. Inoltre giardino si svolge un discorso non banale sulla comunicazione contemporanea e oggi più che mai è importante, non possiamo far altro che segnalarlo ai naviganti, ai giardinieri, essendo la revisione attività in ogni caso molto adatta agli autoreclusi. I giardini in cui ci occupiamo oggi sono anche reali. I tre poetico invitato a questa quinta puntata con i loro giardini sono in ordine di apparizione Giovanna Olivari, Caroline Borelli, Guido Caserza. Le piante che ho sistemato da apprendista video giardiniere appertengono quindi a tre diversi vivaisti, tutti genovesi. Giovanna Olivari aveva concluso la quarta puntata col suo colpo di fulmine. Il suo contributo di oggi, Io sono il mio giardino, è una dichiarazione di identificazione totale con ogni singola pianta e fiore e pietra del suo Eden nella valle verde dello Sturla, nel Levante Genovese, che si conclude però con il soffione che veleggia oltre il giardino per radicarsi altrove. Un'immagine che, ad esempio, Edoardo Firpo applica al fiore del cardo, lascia che il vento asciutto che ancora dai monti viene, avido di portarselo via con sé lo porti. Le immagini che fanno da sfondo alla voce di Giovanna Olivari sono del mio giardino, di un altro giardino, e non sono illustrative, sono un accompagnamento. Caroline Borelli, altra poeta, amica di Giovanna, come documenta questa fotografia di qualche anno fa, presenta invece Aiko suoi e classici, e oggi, seconda coincidenza eccezionale per maledetta primavera, è l'International Aiko Poetry Day, giorno internazionale dell'Aiko, ideato nel 2007, ce ne siamo ricordati poco fa. Non credo ci sia bisogno di precisare quanto siano legati alla natura e ai giardini, ai piccoli e grandi accadimenti a cui si può assistere. Ecco un esempio di Aiga, dove Yokoi, in Kinkoku, del 1820, ritrae Basho con suo noto Aiku, un antico stagno, una rana visalta, il suono dell'acqua. Per la tradizione occidentale della relazione fra poesia e immagine citiamo i celebrimi caligrammi di Apollinaire, ma rinviamo alla parola dipinta, un bellissimo volume di Giovanni Pozzi, del 1981, un grande studioso di retorica, da cui si possono trarre due opere che ci interessano in particolare, anche perché introducono il prossimo poeta, Guido Caserza. Seppur è in forma moderata, abbiamo adottato l'illustrazione per la poesia di Caserza, che rinvia allo stil nuovo, ai pre-Raffaeliti, al Liberty. È il destinatario di quattro Aiku di Caroline Borelli, che ha voluto così ricordare un incontro a casa di Caserza dello scorso anno, in estate. Eravamo tutti presenti in campagna, nel giardino. È bello che questa occasione abbia generato nuova poesia. È bello pensare di poter tornare lì, trascorso questo periodo in fausto. Io sono il mio giardino, olivi secolari, le radici, il mio nome, le rughe, i rami nuovi, e sono i buchi e i nodi, sono la vita buona che vive e gli si abbraccia. Io sono il mio giardino, sono la violacciocca, a caso tra le pietre ha scelto la sua casa. Sono la bella di notte, che beve la rugiada, sono la passiflora, vinta la ringhiera. Io sono il mio giardino, il bianco gelsomino, che in terzo il suo profumo regala sol per poco. Sono la rosa rossa, che arrampica sul muro, e lì sempre rinasce. Io sono il mio giardino, sono il soffione lieve, che docile e tenace si lascia veleggiare per radicarsi altrove. Lo haiku è un genere poetico di origine giapponese che nasce nel 600 grazie a Matsuo Basho. Esso verrà perfezionato da altri autori nipponici molto famosi, tra i quali voglio ricordare Kobayashi Issa, nato nel 1763 e morto nel 1827, e Masao Kashiki, nato nel 1867 e morto nel 1902. Ora, senza soluzione di continuità, vi leggerò alcuni haiku dei suddetti maestri. Nel vecchio stagno si tuffa una rana, rumore d'acqua. Di legua l'eco della campana del tempio, persiste la fragranza dei fiori di ciliegio. Fiori di sera, anche quest'oggi appartiene al passato. All'ombra dei fiori, nessuno è straniero. A ogni cancello, la primavera comincia dal fango sui sandali. I ciliegi fioriti Tutte le persone di cui mi ricordo sembrano così lontane. Disposto in un vaso un ramo di glicine fiorito. Un grappolo pende al di sopra dei libri impilati. Lo haiku è una poetica di vuoti, non di pieni. Una poetica di silenzi, una fragile essenza d'apparizione. A seguire vi leggerò alcune poesie tratte dalla mia seconda siloge, Sogno lucido, edita nel 2019 da Zona Contemporanea. Rane in amore Le pietre in equilibrio fermano il tempo Luna nuova La falena dorme nel suo bozzolo Vento d'aprile Nel fiume in secca tre papaveri rossi Graffiti Le erbacce si riprendono la primavera Foglie tremule Nel temporale estivo sode un notturno Cumulo nembi La poiana in circolo Sogni recisi I frutti rossi del viburnum plicatum Luna del cervo Nemesi Il germoglio di felce nella radura Leggo Dalla sezione intitolata Rosa di Rose Penultima sezione della mia raccolta di poesie L'inganno della Rosa Edizione dei miei rangoli Rosa di Rose Rosa di Rose Come un cimeglio tramandato di madre in figlia E la tua bellezza Forse non giungerà a sera E giuielli Più pallidi del tuo volto Cadranno dalle tue ciglia Ma in quelle leggiadre tagliole Il mio sguardo resterà chiuso per sempre Se tu, rivoltata sul mio ventre Dormirai il sonno di prima Per sempre conchiuso Nel tuo sguardo immobile di civetta Rosa delle rose tu sei In te è il terrore dei petali Se così tu vieni Coi piccoli fianchi in fiore Nuda Oltre ogni barriera Con un bacio maschio Che rosseggia sul viso Che mi rende così folle In te è il terrore dei petali Se di tutte le rose ne fai una E ti mostri Perfetta e breve In una taglia da sedicenne Mia piccola Rosa La ciocca che ti fa così bella in fronte Innalza il tuo ventre a Dio Ma in te è il terrore dei petali Se con un solo bacio mi mostri La via della paura Rosa di rose Per te lunatica Invento un quadrante di soli Lì non è luogo Né tempo In cui tu possa dir Sì amore E poi no amore Tutto Vi è assenza E parole fuori posto Ma tu sei la rosa Per cui il mondo spaccia Taciturno le sue vanità Rossa rosa lunatica Per te Invento luce di canneti E niente notte Lì non è spazio Né ora In cui tu possa far battello E poi molo Tutto vi è assenza E pensieri fuori sesto Ma tu sei la rosa Per cui il mondo spaccia Le sue ragazze insolenti Ma quale rosa tu sei La più lunatica Che spegne le ore La bocca di petali Che inghiotte la luna Le viole Tu che conosci le viole E che cantando Vivi in arte Il tempo più bello Oh Non gettare Come un seme Il rimpianto Dei miei passi perduti Ma petalo Su petalo Ai tuoi passi Accorda i miei Se questo non avviene È un monito Il ciliegio in fiore Funebre Come un accordo Sulla città grigia Ma tu che conosci le viole Sai come bella Nelle nostre mani La corolla del rimpianto Lui Grazie.